portiamo a casa tre punti nella sfida di champions l'esordio in san siro naturalmente con una bella vittoria con un bel 4 a 0 tantissimi gol a segno anche diversi non titolarissimi tra cui meditaremi mvp a mani basse voglio sapere nei commenti se la pensate con me e fatemi sapere la vostra ora testa a sabato perché c'è una bella montagna da scalare quella del torino e quest'anno sta facendo benissimo quindi incrociamo le dita carichi per questo weekend e godiamoci la live reaction insieme un saluto da sempre forza inter e buona visione bella palla bella palla buttiamoci puttana eva c'è uno c'è tigarnaut mi ce l'aveva frunciata ma tra l'altro quanto piove non prendiamo un bel occhio somme bella Grazie a tutti! Mamma che gol! Dai! No! Che errore è, che errore è! No! Madonna! Genissimo! Dai Zielo! Spida! Buona! Bella! Vai Arnav! Tira! Ed Enzel! Basta! Basta nulla le gol! Che figa mi ha segnato te! Bene! Lo facciamo! Lo facciamo! Vai Ziala! Zielo! Ma no! Tira bene! Tira Benji! Primo gol con l'Inter! Bravo! Bravo! Buona! Tira Anna! Perché non tira? Tira! Vai Miki! Zii! Troppo occasioni quello! Miki! Qua Arna è stato bravo però ficca è un po' Possiamo mangiare su questi gol Nooo Via! Non ci viene mai Tutte quelle gazzuccherie che ha già in cura di sopra Dobbiamo un po' svegliarci Facciamo troppi errori Facciamo gol Sì Grazie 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 Mamma mia Palla Vai Benji Pietro Buona Carlo Scalma Passalo Vai Passalo Passalo Vai Taremi Stagliela Bravo Vai Taremi Eeeeeee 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 Bravo Bravo Taremi Marin Ppoca Bravo Principe Pooca Amimi Abimi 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 Stop Cooca Dai, c'è Denzel, Denzel! Dai, Denzel! Buona, lui no! Buona, lui no! Faccio battere i principi! Abbiamo fatto un battitone! Batte Taremi, dai! Dai, come una nuova! Spacca la porca! Vai Taremone! Sì! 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 Fini! Sì!